corpo morbido in minigonna gambe accavallate buona compagnia corpo morbido disteso sulla poltrona e mi guarda sta attento vecchio che la tua vecchiaia va a gambe per aria se abbocchi tutti innamori e la ragazza ti tiene ver naso sta attento vecchio commento perché stai attento faccio un'altra esperienza e quando finisce mi succhio il dolore ma non sarà un fallimento che non esiste sarà un'occasione aggiunta ad un sentire più ampio grazie